e strofinare i denti, e il tuo bruxismo, che ne scelga uno legato direttamente a questa causa. Cosa vedi? Niente. Mi sento andare giù. Vai giù, vai giù, vai giù perché devi andare verso questo ricordo, questa causa. Vai più giù. Vai più giù verso questo ricordo. Uno dei ricordi più importanti legati alla causa del tuo bruxismo, dello stringere e strofinare i denti, soprattutto durante la notte. Quando visualizzi qualcosa, avvisami. Cosa vedi? Niente. Riguarda quella libreria. Mi inquieta. Vediamo perché ti inquieta. Cosa vedi adesso in quella libreria? 2 occhi. Sì, continua. Concentrati bene e definisci, focalizza meglio questa immagine. Mi- Neri. A mandorla. Continua, cosa vedi? Senza pupilla. Adesso guarda la forma della faccia e della testa, del cranio. Che forma? È brutta. Che forma ha il naso? Non si vede. E la bocca? C'è, ma è tutto rugoso, quindi non si distingue. Focalizza bene l'immagine. È a squame. Immaginavo. E adesso guarda il corpo. Com'è il corpo? È vestito o nudo? È nudo. Quanto è alto? Non tanto. Qual è il colore della sua pelle? Verde. Ha gli artigli. Bene. E adesso non preoccuparti perché è una visualizzazione. Tu sei protetta dalla tua volontà, dal tuo stesso, da quella luce che lampeggia Sì, e dalla mia voce sì. e dalla presenza di Flavia. Adesso guardagli i piedi e dimmi come sono fatti. Come quelli di un drago. Quante dita hanno? 4, 5. E adesso guardagli le mani. 4. 4 dita? Mi sembra. Guardagli le unghie. Lunghe. Lunghe, come degli artigli. E adesso guardasi alla coda. Sì. Guarda se sta seduto sulla coda. No. Adesso, telepaticamente, chiedigli
Chi è? Non risponde. Chiedegli da quanto tempo è lì. Da sempre. E lui sa che lo so. Chiedigli perché sta lì con te. Chiedigli perché sta con te. Perché sa che ho paura. Ok, cominciamo da qua. L'immagine di questo essere è ferma. Tu sei spirito e puoi fermare il tempo, non ne hai limite. Ferma il tempo, lui non si muove. È fermo lì, bloccato, nel tuo tempo. Lui si nutre dell'ignoranza, della paura, e finché noi gli diamo paura, di cui lui si nutre, lui continua a restare lì, a nutrirsi. Ma lui lo sa. Lui lo sa, finché tu non cambi, perché la paura è una cosa che costruisci tu, non esiste niente, tutto è costruito e creato da noi, nel momento in cui lo crediamo, nel momento in cui lo vogliamo. Solo la tua volontà, il tuo essere, la tua coscienza, il tuo stesso essere esiste e in qualsiasi momento, in ogni momento, costruisce quello che tu vuoi. Tu non hai paura, perché lui non può fare niente. Lo so. Tu non hai paura. No. Adesso voglio che tu fissi la tua immagine, il tuo sguardo, la tua volontà verso questa immagine ferma, verso questo drago. E con la tua stessa volontà, con la tua stessa voglia di farlo sparire, vedrai come questa figura comincia a svanire. Fissalo e di lasciarti, perché tu non lo vuoi più, non vuoi più che stia con te. Fallo. Fallo con tutta la tua volontà, tutta la tua energia. Concentra la tua volontà su di lui. Digli che deve andare via perché non lo vuoi più. È andato. Bene. Ottimo. Ce n'è un altro. Dimmi com'è fatto. Ha gli occhi grandi. Continua. La testa piccola. È nudo vestito. Vestito. Quanto è alto? È basso. Quanto, più o meno? Più basso di me, sarà 1,60 m circa. Com'è vestito? Ha una divisa bianca metallica. Come in faccia? Descrivimelo. A chi assomiglia? Boh. Descrivimi gli occhi, il naso e la bocca. Come sono? Gli occhi sono molto grandi, occupano quasi tutta la faccia. Il naso è piccolo. Il naso è piccolino. E la bocca? E la bocca è piccola. Le orecchie? Piccole. Hai capelli?
No. Guardagli i piedi e le mani e dimmi come sono. Credo con alle scarpe. Come sono queste scarpe? Degli stivali, non sono delle scarpe. Guardagli le mani. Ha 3 dita. E queste dita, guardagli le unghie, come sono? Lunghe. Com'è il colore della sua pelle? Come il nostro. Chiedigli telepaticamente chi è. Non te lo dice, vero? Ma no. Digli da quanto tempo è lì. Con te. Da poco. Da quando esattamente? Quando è stato il momento che ha cominciato a stare con te? Ora. Digli che tu non lo vuoi più, non hai più bisogno di lui, non hai paura e che se ne vada. Concentra tutta la tua volontà, il tuo desiderio di farlo sparire e lui sparirà. Guarda come si disintegra. È andato. Tutto dipende dalla tua volontà. Tutto dipende dalla tua volontà. Mm-hmm. Loro si nutrono della paura, che è una nostra creazione, e loro la alimentano per nutrirsi a loro volta. Adesso guarda la stanza e dimmi se vedi qualcos'altro, oltre te Flavio, qualcun altro o qualcos'altro. Non vedo niente. Bene, adesso voglio che guardi un'altra volta dentro il tuo corpo. Adesso la tua capacità di visualizzare quello che è dentro il tuo corpo è più viva, più acuta. Ripartiamo dalla testa. Il tuo cranio, tutta la parte della tua faccia, la tua testa, e guarda se la vedi, se vedi qualcosa che non è tuo, se è qualcosa di estraneo. Mi assento 30 secondi. In questi 30 secondi voglio che guardi tutto il tuo corpo, dalla testa fino ai piedi, passando per tutto il busto, guardando attraverso i tuoi polmoni, tutti i tuoi organi digerenti e i tuoi arti. E quando ritorno mi dici cosa hai visto e se è il caso andiamo a riguardarli con più calma, uno a uno. Da ora.
Chiara? Sì. Cosa hai visto di strano nel tuo corpo che non è tuo? Delle palline nere. Dove sono queste palline nere? Nella testa. Esattamente quante sono? 3. Dove sono posizionate? Le vedo che girano. Dove? Si muovono? Sì. E che tipo di movimento fanno? Casuale. Guarda, osserva se queste palline che si muovono sono dei corpi estranei o se sono tue. Non sono mie. Non sono tue. Benissimo. Adesso quindi fai una bella cosa. Chiede aiuto a quella luce lampeggiante che diceva di essere te stessa e digli di aiutarti con la sua luce affinché tu possa irradiare con questa luce queste 3 palline nella tua testa fino a farle scomparire. Queste 3 palline non sono tue e devono scomparire. Usa la tua luce, la luce della tua anima. Usa quella luce lampeggiante che ti accompagna da quando sei entrato in questo viaggio e colpisci le 3 palline. Illumina tutto il tuo cranio. Avvolgi queste 3 palline con questa luce e bruciale, falle sparire, falle scomparire. La luce. Usa tutta la tua energia, usa la luce e falle scomparire. Raccontami quello che succede. Cercano di scappare dal raggio di Cercano di luce. scappare dal raggio, però il raggio le raggiunge e le brucia. La luce avvolge e riempie tutta la tua testa e loro non possono più scappare da questa luce e vengono completamente disintegrate, distrutte da questa luce, scomparse. Quando sono sparite del tutto mi avvisi. Sì. Bene, adesso guarda il tuo cranio, la tua faccia, la tua testa e dimmi come la vedi. Dimmi se la vedi libera, se la vedi tranquilla o se c'è ancora qualcosa che non è tuo. È libero. Bene. Adesso voglio che scendi verso i tuoi piedi, però andando con calma, scendendo con calma attraverso il collo, le orecchie e il collo. Mentre scendi verso le orecchie e verso il collo, dimmi se vedi qualcosa che non è tuo o se è tutto libero e se tutto va bene. Fermati dove il collo comincia a immettersi nel busto e guarda e dimmi se tutta questa zona è libera o se c'è qualcosa che non ti appartiene. Come lo vedi? Mi sembra libero. Bene, benissimo. Scendi e soffermati su tutta la parte, sull'asse che va da spalla a spalla, passando, attraversando la parte del tuo cuore. Dimmi se questa parte la vedi libera, pulita, o se c'è qualcosa Sì. di strano. È libera? È libera. Bene.
Scendi ancora più giù, avvolgi tutti i tuoi polmoni, guarda i tuoi polmoni, guarda tutta la parte che va da un polmone all'altro e dimmi se questa parte del busto è pulita. Come la vedi? Sul polmone destro c'è una pallina nera. Bene, questa pallina nera non è tua e quindi, così come abbiamo fatto con le altre, tu riempi questo polmone di questa luce, la luce della tua anima, quella luce che ti accompagna da quando siamo entrati in questo viaggio, che sapeva che doveva aiutarti, che sei te stessa. E annienta quest'altra pallina come le altre 3. Fallo. E mentre lo fai, raccontami cosa succede, fino a quando non scompare del tutto. Cerca di resistere perché è di metallo. Chiaro? Cerca di resistere, ma tu la fai scomparire. Insisti finché non sparisce del tutto. L'affondo. Benissimo, continua così fino a quando scompare completamente. Dimmi quando non c'è più. Raccontami cosa vedi, cosa succede. Mi sento tutta storta. La pallina è scomparsa? Sì. Bene. E adesso continua a pulire il tuo corpo e questa sensazione che tu senti di lavaggio del tuo corpo ti accompagna verso gli altri punti del tuo corpo affinché tu possa lavarlo, ripulirlo completamente. È chiaro che stai usando le energie, è chiaro che senti come un nuovo equilibrio che si instaura dentro di te. Quindi adesso guarda tutta la parte dove ci sono tutte le tue viscere, tutti gli organi digestivi, il fegato, il pancreas, la milza, lo stomaco e gli intestini, e guarda se c'è qualcosa che non è tuo o se è tutto limpido e pulito.